Ciao a tutti e bentornati sul mio canale, oppure benvenuti se questo è il primo video che guardate qui sul mio canale. Nel video di oggi vorrei fare un esercizio con voi. Vorrei ascoltare e analizzare insieme a voi dei brevi dialoghi tratti da scene di film. Il punto focale della nostra analisi sarà l'uso della particella C. Quindi ascolteremo dei dialoghi e capiremo insieme perché viene usato C in quel contesto, in quella frase, in quel modo. Potete decidere di fare questo esercizio insieme a me, anche se non avete studiato la particella C, perché vi parlerò comunque della funzione di quella particella nel dialogo, però sarebbe meglio che voi già aveste un'infarinatura sull'uso della particella C. Se volete approfondire l'argomento, se volete ripassare l'argomento, ho fatto delle lezioni in merito, quindi vi lascerò i link a quelle lezioni nella descrizione del video qui sotto. Abbiamo due brevi dialoghi da analizzare insieme. Iniziamo subito con il primo dialogo. La scena che stiamo per vedere è tratta dal film A casa tutti bene di Muccino del 2018. È la storia di una famiglia molto numerosa e allargata che si riunisce su un'isola per festeggiare le nozze d'oro dei nonni. Nella scena che vedremo noi, due dei personaggi si incontrano sul traghetto che li porterà proprio sull'isola. Allora, come si sta in Francia? No, non ci sto più da un po' ormai. No. Stiamo qui, che dici? Sì. E quindi sei in Italia adesso? Sì. Cioè, sono appena tornato da un viaggio lungo, però sì, sto a Roma per un po'. Questo è il dialogo. Allora, come si sta in Francia? No, non ci sto più da un po' ormai. Stiamo qui, che dici? Sì. E quindi sei in Italia adesso? Sì, cioè, sono appena tornato da un viaggio lungo, però sì, sto a Roma per un po'. La frase che a noi interessa è no, non ci sto più da un po' ormai. Allora, questo è l'uso più facile di C perché si tratta del C locativo. Abbiamo detto che in questo caso C è locativo perché sostituisce il complemento di luogo della frase precedente. Quindi qui C sostituisce in Francia. Come si sta in Francia? Non ci sto più da un po' ormai. Cioè, non sto più in Francia da un po' ormai. Se dovessimo esplicitare C, diremmo come si sta in Francia? Non sto più in Francia. Vedete? Comunico certamente, ma è un messaggio ripetitivo. Abbiamo capito che stiamo parlando della Francia, quindi non c'è bisogno di ripetere in Francia. Possiamo sostituire il complemento di luogo con C. Quindi diciamo non ci sto più. Questo è l'uso più comune e più facile della particella C. Riascoltiamo il dialogo. Allora, come si sta in Francia? No, non ci sto più da un po' ormai. No. Stiamo qui, che dici? Sì. E quindi sei in Italia adesso? Sì. Cioè, sono appena tornato da un viaggio lungo, però sì, sto a Roma per un po'. Passiamo al secondo dialogo di oggi, che è anche il nostro ultimo dialogo di oggi. La scena che stiamo per vedere è tratta dal film Per tutta la vita di Costella del 2022. Il film racconta la storia di 4 coppie che si ritrovano a fare un bilancio della propria vita perché il loro matrimonio è stato annullato, visto che il prete che li aveva ufficiati non era in realtà un vero prete e quindi la curia ha annullato tutti i matrimoni ufficiati da questa persona. Nella scena che stiamo per vedere, uno dei mariti è un po' in dubbio se risposarsi oppure no con sua moglie. A me sta cosa del matrimonio mi sta incasinando, sembrava una cazzata, invece... Certo, potrebbe anche essere l'occasione per resettare tutto e cominciare una nuova vita. Ci vuole coraggio, Io non so se ce l'ho.
uno rischia anche di farsi male. A me sta cosa del matrimonio mi sta incasinando, sembrava una cavolata e invece... Certo, potrebbe anche essere l'occasione per resettare tutto e cominciare una nuova vita. Ci vuole coraggio, eh? Io non so se ce l'ho. Uno rischia anche di farsi male. Allora, le frasi che ci interessano sono le seguenti, sono due. Ci vuole coraggio e io non so se ce l'ho. Ci vuole coraggio. Questa frase fa riferimento alla frase precedente, cioè per resettare tutto e per cominciare una nuova vita ci vuole coraggio. Questo ci fa parte del verbo. Qui il verbo intero è volerci e questa è la coniugazione del verbo volerci alla terza persona singolare. Si tratta di un verbo impersonale che si può coniugare alla terza persona singolare e alla terza persona plurale. Volerci significa servire, essere necessario. E infatti se io dico ci vuole coraggio per fare qualcosa, significa serve coraggio per fare qualcosa. È necessario avere coraggio per fare qualcosa. Quindi in questo caso la particella ci fa parte del verbo volerci, che è infatti un verbo pronominale. Quindi in questo caso la particella ci non può essere analizzata da sola, deve essere analizzata nel contesto del verbo pronominale volerci. Quindi è estremamente importante conoscere i verbi pronominali, ovviamente non tutti perché sono tanti, quelli più utilizzati sì. Volerci è uno di quei verbi, fa parte dei verbi pronominali comuni. Se ancora non l'avete fatto, vi consiglio di studiarlo. La seconda frase che ci interessa è la seguente: io non so se ce l'ho. Anche questa frase è collegata alla frase precedente, che è collegata a sua volta alla frase precedente. Quindi questa è proprio una caratteristica di un discorso. Ogni frase è collegata a quella precedente o a quella successiva. Per cominciare una nuova vita ci vuole coraggio. Io non so se ce l'ho. Io non so se ho il coraggio. In questa frase, io non so se ce l'ho, c'è il pronome oggetto diretto lo che sostituisce coraggio. E quindi qual è la funzione della particella ci, che in questo caso è diventata ce? Allora, innanzitutto, perché è diventata ce? Perché prima del verbo, quindi prima del verbo avere, ci sono due pronomi, come vedete. C'è il pronome lo, L', e c'è la particella ci. Quindi quando ci sono due particelle o due pronomi o un pronome e una particella davanti ad un verbo, in questo caso al verbo avere, la prima particella o il primo pronome cambia la i in e, quindi ci diventa ce, ma se ci fosse mi diventerebbe me. Quindi dovete ricordarvi che se c'è un doppio pronome prima di un verbo coniugato, il primo pronome cambia la i in e. Qual è la funzione della particella ci in questo caso? Si tratta dell'uso rafforzativo di ci. In questo caso ci non ha alcun significato, ma è usato come rinforzo fonico ed è un uso obbligatorio quando avete il verbo avere preceduto da un pronome oggetto diretto, perché per la pronuncia ce è fondamentale. Non posso dire non so se l'ho, devo dire non so se ce l'ho. Questa è una regola
che dobbiamo ricordare, perché è un uso rafforzativo obbligatorio. Non aggiunge significato alla frase, ma aiuta la pronuncia della frase. Riascoltiamo il dialogo, che non è un dialogo, è una sorta di breve monologo, ma riascoltiamo il monologo. A me sta cosa del matrimonio mi sta incasinando. Sembrava una cazzata, invece. Certo. Potrebbe anche essere l'occasione per resettare tutto e cominciare una nuova vita. Ci vuole coraggio, eh? Io non so se ce l'ho. Uno rischia anche di farsi male. Questo è tutto per il video di oggi. Spero davvero che vi sia utile e che vi sia piaciuto. Se avete voglia di approfondire e ripassare l'uso della particella C, troverete tutte le informazioni utili nella descrizione del video qui sotto. Io vi ringrazio, vi auguro un buon proseguimento e ci vediamo nel prossimo video. A presto, ciao!